Se nasce un mongoloide è una cosa molto trista, ma la cosa più schifosa è se nasce un fascista. Maledetta loro il giorno e il secondo in cui i due merdaiole ti misero in mondo. Maledetta loro il giorno e l'annata che la tua mamma ti detta la sua prima coppata. Maledetta la tua razza, maledetta la tua gente, maledetta il giorno che ti nacque il primo dente. Maledetta loro a buia, ancora di più la notte cupa che un finocchio ti convinse a essere figlio della lupa. Se dovessi maledetti non saprei com'è finita, maledetto sia quel giorno che ti fecero valilla. Si aprisse la porta senza tu te ne sia accorto, entrassero le mogli di ogni partigiano morto. Poi ti aprissero la bocca e da maggio al carnevale ti facessero un bel marchese e cantare l'internazionale. Poi arrivasse Terracini, Paietta, Longo, Ingrao, ti cacassero sugli occhi mentre cantano bella ciao. Alla fine vanno via, finalmente sei contento ma ti fiscia addosso l'ama mentre canta fischia il vento. Ti venisse un accidente, ti tagliassero bracci e dopo a metterli tagliati ti tagliassero le gambe perché si erano sbagliati. Ti venisse un colpo, ti venisse un ascesso, ti scoppiassero con culo tutte le bombe che tu hai messo. Voi pensate ai poteri, voi pensate ai quattrini, ti porto la maledizione di Roberto Rossellini, accidenta a te. Questo accadeva nell'inverno del 1944, all'inizio della primavera la guerra.